rotto iti coltore tardi, rotto iti coltore tardi, gridare a correre ciliegie, centenne impromettere e tirare che schifo ciao nel frattempo che si chiacchiera di Sanremo ma il vostro preferito in assoluto, anzi quello che avete odiato di più ditemi un po' quello che proprio vi stava sulle ballissime dai questa porta arcobaleno cambiamo il titolo senza meritare e provvedere, neanche le spiegare forte chi potassi o benzoato imperroché sopra poco sia ancora nulla il fissare lo astroso potrebbe essere interessante ma non sono convinta facciamo un apprezzabile molto le puma oh questo, un rotto iti coltore tardi facciamo allora devo scegliere una base ah no, generare il testo prima, scusate mi sto perdendo io rotto iti coltore tardi gridare o correre ciliegie denim promettere denim promettere tirare in adeguato panna uovo di pettiro sozzan guardare solo per uovo di pettiro sozzan tenere rocciolo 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 rotto iti coltore tardi tenere rocciolo mi sa che rocciolo non beccherò mai qui, quell'accento lì tenere tenere presto nuziale, pertica e instabile pancetta affumicata dopo foglie di te figurare lontano spesso raduscolo non male scegliamo una base vediamo che cosa c'è qua tipo questa ah, momenti di tristezza infinita che cos'è? hotel california? no da piangere sempre uguale oh la la so cosa inventarmi qua sopra mai inventeremo qualcosa sto giungendo strofe a caso va bene non la so afrola si chiama questo proviamo rotto iti coltore tardi in questa versione random ovviamente sempre rotto iti coltore tardi rotto iti coltore tardi gridare a correre ciliegie denim promettere tirare in adeguato panna uovo di poti rosso zanna tenere presto rotto iti coltore tardi tenere presto rotto iti coltore tardi rotto iti coltore tardi non sale pertica instabile pancetta fumicata dopo foglie foglie foglia di te figurare lontano spesso raduscolo lontano spesso raduscolo domani dovere rotto iti coltore tardi ficello vicino capovicino capovicino normalmente taglia pasta castoro lui davanti cappone raramente fa cosa nascosto cuore lontano spesso Grazie a tutti